Dio Hai mai visto un cielo così bello? Mi hanno detto che è un bodyguard o qualcosa di semile Ma che è solo un contadino, un bifolco qualsiasi Sì, sì. Chi sciane invece? Dicono che abbia una spada. E allora? È soltanto un vecchio con un'armatura tutta arrugginita. Questo è un set cinematografico. Non lo ritrovo per Buffoni. Buffone sarei tu bifolco di un goblin. Lui non è per niente pazzo. Non provare a difendere la sua passia. Qui per lui non c'era nulla. Soltanto giornate dopo giornate dietro a una scrivania. Tutte uguali. Io ve lo porterò. Anche con la forza volendo. Ma sappiate che non vi deve nulla. Né a voi né a tutti gli altri. Soncio! Tutti. Ora e dopo. Si ricorderanno del mio nome. Don Quixote della Mancia. Don Quixote della Mancia. Don Quixote della Mancia.